Le note del silenzio Già si è illuminata Si è illuminata Mamma Che schifo Sono matti Vabbè Innanzitutto Dopo aver constatato Bene Come si sente? Ottimo Non mi piace Faceva schifo Nel quale interpretato Interpretato Degli studi di medicina Nella mia storia Nella mia storia Trovo davvero Che non ci sia Una gran Cioè che famo? Saranno cinque minuti Che stanno a strillare No vabbè Inutile Si sentirà bene Invece Quest'ero si sentirà Sempre bene Finito Miragolo Dopo un anno Eccoci qui Il rischio cardiovascolare Si è dimezzato Rispetto a quello Di chi continua A tumare Nel caso in cui Non vi interessi E a loro Non interessa Non è frica niente Durante La dorata Durante la dorata Mi sta venendo a piangere Te lo giuro Sempre il 0% Le minerali Parabeni Voglio cambiare Pianeta La città Sempre sia lateralmente All'interno Che lateralmente All'esterno Tu madre L'ho scamosciato Forse Per questa stagione No Non mi piace È brutto Mamma mia Ringraziassero Che non parlo bene Il tedesco Farlo pure da solo Mi sa bene Ed è per questo Non era la giornata giusta Non era la giornata giusta No Mo' arriva Mo' arriva Il coso Sbattono la porta Madonna Madonna È meglio Quello taglio Mamma mia Ragazzi Ma non pioveva Ma non pioveva Madonna mia Sono senza ombrello Non pioveva Non me lo fanno vedere Che c'è qua dentro Io vorrei capire Io vorrei capire Che cacchio Stanno Facendo Parlano No no Vabbè Cioè Un video di Dieci minuti È diventato Un video Di un'ora Ma come cacchio Si fa No Lo sclero totale Oggi Non so se metterò I blooper Cioè Oggi Veramente Oggi Mi hanno fatto In cacchiare Veramente Stanno i guanti Stupendo Stupendo No Io so io che sto stupida Perché Non si può registrare Di giovedì Di giovedì sera Basta Le vero e bassi Non vi ho detto Non vi ho detto Quanto sono Imbecilli Questi qua sotto Mi sto Mi sto Snervando Non mi devo Snervare Alla vaniglia Alla vaniglia E Un euro Un euro C'è scritto C'è scritto Che è da utilizzare Da 18 anni In su Forse 40 volte M'hanno interrotta Mamma mia Su Saturno In campagna La prossima La prossima casa In campagna La voglio In campagna Sul cucuzzolo Del monte Zen Calma Un euro Grazie.